E scoppia anche Scandale, la gioia per lo scudetto della Juve! Anche Scandale, Crotone, Calabria! Si festeggia la Juve! Sono 30! Sono 30! 30! Sono 30! Sono 30! Scandale è bloccata! Sono 30! Aspetta! Sto facendo un video! Dopo! Dopo! Juve! Juve! Dopo tanta sofferenza e tante ingiustizie i Juventini tornano a sorridere e a festeggiare questo mitico e storico scudetto in attesa che ci siano costituiti i due vizi sul campo! Grazie a tutti! Ma dove eravamo finora? Dove eravamo? Tutto è scandale Juventina! Tutto è scandale Juventina stasera! Grazie! Grazie! Grazie!